Volevo fare un omaggio a tutti i single e le single in questo momento difficile di distanziamento. Recluso per lo borbo covidale, si tanto ho navigato in porno city, che ormai per veder ben non basta occhiale. E in più, odio i vicini pervertiti, Gauder come i bestioli che in natura sul dorso hanno a culei appuntiti. Bastinchi a condizion desta clausura, Lo solo inserimento a me concesso è il vetro nel casson di spazzatura. Ma a un tratto da smartphone giunge un riflesso, Whatsappo d'una dava che da foto ne arduo dir che sia del genio di sesso. O Sara, ma sei tu ora che noto, Da quando t'hanno chiuso l'estetista, Peluria ti ha mutata in visigoto, Metto anche il balsamo. Ma lei, vuoi venire qua, son sola e trista, E allega suo malleulo da pigiama. O piano, mi travesto da potista, Cervell non sa pensare se topa chiama, Fuoriesco giochigando a sua dimora, Ma a un tratto dal balcone un mi richiama. Rincasa, iniguo un tor della malora, Adesso ti risvegli decatleta, Che non hai fatto un cazzo fino ad ora, Minchia che freddo, Silenzia, o la madama mi inchiapeta, Non ho con me cartacea, autoscusa, E come mascherina un line seta, Ma a un tratto un birro a me, Un sbirro a me, mia colpa annusa, Mi fai vedere il foglio compilato? Totale mille euro, figa esclusa. O stronzio pipistrel che ci ha infettato, Levandoci gli sprizzi e il campionato, Sì tanto dal balcone l'inno cantato, Che il mio geranio ha detto, E ci hai scassato, Al cane la vescica ho prosciugato, Ho fatto anche il bidet ammuchinato, E il toner l'istampanto sputtanato, Poiché il decreto nuovo è già invecchiato, Mi manca il passeggiare sul verde prato, Mi manca in coda l'essere sfanculato, Ma anche il due di picche inaspettato, Che ormai la son patata che mi han dato, È quella del purè al supermercato. Ciao a tutti, ciao al basso.